Ciao, sono Babbo Natale e sono in visita dai miei amici della Smart Solarium. Non dimenticare che tutto ciò che voglio per Natale è una bella abbronzatura. Per favore, lasciami latte e biscotti vicino al tuo lettino Smart Solarium preferito, così potrò farmi una lampadina veloce durante il mio tour notturno. Da Smart Solarium vi auguriamo un buon Natale e un nuovo anno abbronzato.